Damasco, cantiamo l'inno della vittoria. Volano, voliamo con te, ti amo perché sei la squadra migliore che c'è. Vola sempre più in alto, con coraggio noi lottiamo, uniti avanti andiamo, volano valle per vincere. Nome dell'onore e della gloria, nella sconfitta il volano è il nostro amore, la nostra storia, la nostra vita. Siamo con te, volano, voliamo con te, ti amo perché sei la squadra migliore che c'è.
settimane d'attesa torniamo a disputare una partita di pallavolo dopo la vittoria sofferta al tie break all'Arena Biancorossa contro Novara. La Rotoblast viene nella tara della volpe per cercare di portarsi a casa una vittoria che è molto importante in vista della classifica e anche per tenere ancora vive le minime speranze di poter qualificarsi alla Coppa Italia di Serie B1. Amiche e amici sportivi, buon pomeriggio da Lorenzo Minacapelli. Siamo in diretta dal Palazzetto dello Sport Unità d'Italia di Volpiano in provincia di Torino per la 12ª giornata del campionato di Serie B1 Girone A, che vede a confronto la Savis Volley Academy di Volpiano contro la Rotoblast Volano Volley. Allora, la Rotoblast ci arriva da seconda classificata, 4 lunghezze di ritardo dalla capolista Villa Cortese, che al momento ha ottenuto una sola sconfitta nella prima giornata al tie break contro Sant'Ena. Per il resto 10 vittorie su 11 partite disputate, un rollino di 31 punti sui 33 disponibili disputati, quindi vuol dire che tutte le vittorie le ha ottenute almeno per 3-0 o 3-1. La Rotoblast seconda classifica, al momento seconda in classifica con 27 punti. Ovviamente per cercare di qualificarsi alla Coppa Italia dovrebbe riuscire a uscire vittoriosa con almeno 3-1 contro il Volley Academy e sperare che Villa Cortese nelle prossime 2 partite perde almeno 5 punti, roba veramente impossibile, se non di miracolato possiamo dire. Comunque punti di classifica: 27 Rotoblast, 26 Sant'Ena, 25 Volley Academy che è la quarta classificata, segue a 4 lunghezze dalla Rotoblast il Capodorso Palau. Queste al momento sono le 5 squadre che stanno giocando in playoff promozione. Occhio di riguardo ovviamente per Legnano, che dopo un inizio travagliato sta iniziando a risalire la china, si sta confermando come una delle squadre più in forma al momento del campionato. Saluto Silvia Briani, la nostra regista, grazie anche ad Ala per l'offa, che come sempre ci fornisce l'attrezzatura per la diretta streaming. Un saluto, ci segue da casa Aurora Pergem, diamo un grande abbraccio, alla nostra Auri, l'aspettiamo calorosamente di nuovo in diretta con noi all'Arena Biancorossa per la prossima giornata ovviamente. Saluto anche il nostro mago delle statistiche Andrea Zeni, che anche oggi purtroppo non può essere qui della partita per darmi i punteggi. Allora le squadre hanno iniziato a lasciare il campo, a raccattare i palloni. Si giocherà con un Mikasa della Champions League, quindi colore verde, giallo-verde, quindi bandiera brasiliana, se possiamo così definirla. E ci siamo quasi allora all'inizio di questa 12ª giornata qui al Palasport Unità d'Italia di Volpiano. Partita sulla carta molto difficile per la Rotoblast, dopo un viaggio lunghissimo. L'augurio nostro è ovviamente di poter uscire con i punti e ovviamente l'augurio di tutti ovviamente. Le 2 arbitri dell'incontro sono la signora Katia Forte Domenica della sezione di Pistoia e la secondo arbitro la signora Giorgia Tanzilli della sezione di Roma. Questi sono i 2 arbitri dell'incontro odierno. La squadra della Rotoblast è già pronta ad entrare in campo, adesso si sta per schierare sulla linea anche la formazione ospitante del Volley Academy. Vediamo la partita di oggi. Saluto anche il direttore sportivo Simone Zoni, che ci ha raggiunto la nostra postazione. Eccoli qui, che scendono in campo.
Ovviamente ci saranno gli starting six con la Rotoblast che dovrebbe schierare il sestetto tipo, quindi con Deval e Romano nei ruoli di centrali, l'opposto Carli Petruziello, palleggio Bortoli, schiacciatrici Giugobas e Ferrari e il libro Monaco. Presentati i due starting six. A me non resta altro che augurarvi un buon divertimento, e se ci seguono anche i tifosi di Volley Academy, ovviamente buon divertimento anche a voi e che vinca il migliore. Che il primo servizio sarà affidato, credo, alla... non so se ho visto bene dal sorteggio, alla Rotoblast. Pronto a essere smentito perché non... E infatti è del Volley Academy il servizio, infatti smentito in pieno. E allora, prima partita del 2025 che inizia in questo momento. Iniziata. Primo servizio è out. 1-0 Rotoblast col servizio out. I numeri di maglia non si leggono. Jessica Deval al servizio, la nostra capitana. Purtroppo i numeri di maglia della formazione allenata da Gianluca Becca non sembrano essere abbastanza leggibili. Cercherò di, nel miglior modo possibile, di dirvi chi può aver fatto il punto. Muro vincente della Rotoblast. Monster block, monster block, monster, monster, monster block, monster block, monster block, monster, monster, monster block. 2-0 Rotoblast, Jessica Deval al servizio, muro di Petruziello con la combinazione, se ricordo bene, visto di Giuditta Romano. Deval, battuto. Palleggio di Bazzarone e l'attacco è vincente di Giorgio Andreotti. Sì, numero 1 Giorgio Andreotti, 1-0. Primo punto anche per il Volley Academy. Al servizio di Ara Gaie per la formazione giallonera. 2-1 il punteggio nel corso di questo primo set. Può riprendere l'azione di Anagaie al servizio. Riceve Giugovas, Bortoli alza, zona Ferrari, attacca ma c'è la difesa proprio di Gaie. Bazzarone
Attacco vincente di Valentina Re. Numero 18. Due pari. Dopo un errore al servizio e una murata, formazione di Gianluca Becca rimette il punteggio in assoluta parità. Due pari adesso. Diana Gaie al servizio. Battuto ancora da lei, riceve nuovamente Giugova, salsa per Bortoli nella zona di Petruzziello, c'è la difesa tentata da Bazzarone, arriva il terzo punto per la Rotoblat. 3-2 per le biancorosse di Diego Ficarra. Pronta Petruzziello al servizio. Battuto. Ha ricevuto Martina Re, però c'è la free ball. Attacca Giugovaz, c'è la difesa del libero. Tentativo in pallo lento sempre di Martina Re. C'è la Rotoblas che dopo la difesa attacca con Camilla Ferrari. Camilla Ferrari 4-2 Rotoblas. Pronta Petruzziello, ancora lei, 4-2. Battuto. Ricevuto Martina Re, alza di Bazzarone, tentativo d'attacco non riuscito di Amira Nefatti. Ferrari attacca, c'è la difesa di Volley Academy e passa l'attacco di Martina Re in mezzo al muro. Petruzziello Bortoli 3-4. Giorgia Andreotti ora al servizio per le nero-gialle. Battuto. Riceve Monaco, il suo servizio forse un po' lungo, però c'è Bortoli che riesce a metterci un attimino una pezza fino a un certo punto, perché poi l'attacco di Volley Academy è vincente perché si stampa sulla linea. 4 pari. Giorgio Andreotti, 4 pari, battuto servizio, out. 5-4 Rotoblast. Nota Camilla Ferrari al servizio. (5-4) il punteggio. Camilla Ferrari, servizio battuto. Ha ricevuto il libero. Attacco. Iplala. Passa l'attacco di Amira Nefati sul muro unico di Giuditta Romano. 5 pari. Allora il libero Mona Costanzo, ok, numero 6. Abbiamo il servizio di Academy battuto da Martina Re. C'è la murata vincente del Volley Academy che si porta per la prima volta in vantaggio in questo set e partita, ovviamente. Pronta Martina Re, servizio battuto. Riceve Camilla Ferrari, Bortoli, Giuditta Romano, c'è la difesa di Costanzo ma tocca il soffitto. Parità al Palasport Unità d'Italia. Siamo 6 pari adesso. Va Giuditta Romano, l'autrice del punto, al servizio. Andiamo Giuditta. Servizio battuto. Riceve Costanzo, Bazzarone. E l'attacco è vincente di Giorgia Andreotti. Settimo punto a favore del Volley Academy nel corso di questa prima frazione di gioco. Servizio Amira Nefatti. Amira Nefatti al servizio. Battuto.
Riceve Djugovac con un po' di difficoltà la sua ricezione, però pronto ad attaccare Djugovac. C'è stata la difesa di Martina Re. Poi l'attacco non vincente di Valentina Re. Attacca Andreotti, lunga però. Un'altra opportunità per i Volley Academy che non sfrutta perché c'è De Val col muro. Monster block, monster block, monster, monster, monster block, monster block, monster block, monster, monster, monster block. 7 pari col muro vincente di Jessica The Wall. Pronta Lala Bortoli. Battuto. Ricevuto Martina Re. Attacco tentato da Valentina Re. Djugovac. Difesa di Martina Re. Attacco di Valentina Re. Ancora difesa dalla formazione biancorossa. E poi Linda Djugovac. Vantaggio Rotoblat. 8-7. Sarà un po' complicato perché abbiamo 2 re e sono entrambe schiacciatrici. Numero 8 Martina, numero 18 Valentina. Vedrò di stare il più attento possibile. Tentativo d'attacco di Andreotti che con l'ausilio del muro però non va a buon fine. Costanzo difende l'attacco. Poi l'attacco tentato da Valentina Re. Prova Djugovac. C'è l'attacco di vincente di Linda Djugovac. 9-7. 9-7 a favore della formazione di Diego Ficarra. Pronta Bortoli, battuto il suo servizio. Bazzarone. Passa l'attacco di Valentina Re. Nulla da fare per Lalla Bortoli al muro. Devi al colpo in una zona dove non possono arrivarci. Silvia Bazzarone al servizio. Battuto Isabella Monaco. Bortoli, alta zona. Djugovac, difeso Costanzo. Bazzarone. Pallonetto vincente di Giorgio Andreotti. Prende in controtempo De Val. Di nuovo parità. 9 pari. Servizio battuto, riceve Djugovac. Bortoli, subito De Val. Si impegna sul muro. Prende la colpa De Val. 10-9, vantaggio Volley Academy. Ancora Silvia Bazzarone. Servizio. Djugovac riceve Bortoli. Cruziello. Ha difeso Martina Re. Muro di Djugovac! Monster block, monster block, monster, monster, monster block, monster block, monster block, monster, monster, monster block. Linda Djugovac, muro vincente, 10 pari sull'attacco tentato da Valentina Re. Mi sto facendo una confusione. Djugovac, tutto. Riceve Valentina Re. Tenta l'attacco Giorgia Andreotti. Djugovac stacca Costanzo, ci mette una pezza. Ancora Andreotti, pallonetto. Difende Bortoli. Alza Monaco, zona. Rari. Difende Andreotti. Tentativo d'attacco vincente di Valentina Re. Vale il vantaggio del Volley Academy. Martina Re serve su Monaco. Bortoli. La Ferrari viene murata. Riceve Petrucciello.
Jugovac. Peso. Ho visto bene Bazzarone. Tentativo d'attacco difeso da Monaco. Ferrari attacca muro. Out. Camilla Ferrari. 11 pari. Regna l'equilibrio totale in questa partita al momento. Quindi 11 pari. Deval. Pronta al servizio la nostra capitana che batte in questo momento con lo zio del net. Riceve Martina Re. Tentativo. Jugovac. E salva Bortoli. C'è ancora la free ball possibilità. Però c'è l'invasione contro l'Academy. È andata benissimo qua. Brave le nostre ragazze a crederci. 12-11 Rotoblast. Quindi 13. No scusa, 12-11 scusate. Deval. Servizio battuto. C'è avuto Costanzo. Bazzarone. Tentativo d'attacco, viene Murato. Dall'altra parte Andreotti. Murata. Però resta nell'ambientacampo bianco-rosa. Non può arrivarci Carlotta Petruzziello. 12 pari quindi. Servizio battuto da Gaie. Petruzziello. Jessica, scusate. Carlotta Petruzziello. 13-12. Allora, 13-12 a favore della Rotoblast Volano Volley. Punta Petruzziello. Servizio battuto. Mazzarone. Attivo. Vincente. Sì, vincente di Giorgio Andreotti. 13 pari. Pronta Giorgia Andreotti. Riceve Jugovac. Porta il sud. Ditta Romano. A una mano ci arriva Bazzarone. Poi ha provato l'attacco numero 18 Valentina Re. Monaco. Bortoli. Camilla Ferrari ha difeso Martina Re. Oh, forse un po' lunghetto. Bortoli. 14-13. a 13. Nonostante la palla lunga, Bortoli riuscita a spingerla dall'altra parte. Camilla Ferrari. Servizio battuto. Forse è out, ma c'è Leiz! Ace di Camilla Ferrari. La battesata in campo però forse era out. Probabilmente Costanzo però. Buon per noi che... Di nuovo Ferrari. Stavolta Costanzo. Ci arriva Bazzarone. L'attacco tentato da Neffati. Buona anche la difesa di... Ho visto bene Valentina Re. Muro. Non lo so, non credo. Però ciò nonostante 3 punti di vantaggio Rotoblast. E noi andiamo con gli sponsor.
nuovo in diretta dal Palasport Unità d'Italia di Volpiano, in provincia di Torino. Siamo 13-16 a favore della Rotoplas nel corso di questo primo set. Orario insolito per la nostra squadra di partita alle ore 17, perché noi di solito ormai siamo abituati 8:30, 9 a giocare. Pronta allora Ferrari al servizio. Siamo 16-13 per la Rotoplas. Servizio battuto. Riceve Costanzo, Bazzarone, zona Neffati che fa il 14° punto. Pronta Martina Re al servizio. Pronta Martina Re, riceve Djugovac il suo servizio, Bortoli, zona Djugovac per attaccare, pallonetto molto adagiato nella metà campo giallonera, 17-14. Giuditta Romano al servizio. Servizio battuto, riceve Martina Re, Bazzarone, Valentina Re, il muro è purtroppo out di poco, peccato. 15-17. Pronta Amira Neffati al servizio per la Savis Volley Academy. Battuto Ferrari, Bortoli, tentativo di Djugovac che viene neutralizzato da Martina Re, poi ci prova Andreotti ma viene, forse è in campo, sa che era out questa, mi sa che era out, allora adesso viene richiamato il secondo arbitro, probabilmente per cambiare la decisione. Mi sembrava out, giusto. Vediamo se la cambia o se arriverà un richiamo per le eccessive proteste. Mi sembrava out. No, voglio anche essere sportivo e dichiarare che secondo me era out, però il secondo arbitro la vedrà meglio di chiunque. Infatti cambiata la decisione, palla out. Quindi il punteggio è 16-17. 16-17, quindi non 18-15. Amira Neffati in servizio out. - 18-16. Lalla Bortoli al servizio, battuto, ricevuto Valentina Re, si arriva Ferrari dopo un tentato pallonetto, prova Petrucchiello, Carli, 19-16. Lalla Bortoli, ora lei al servizio, servizio battuto, riceve Valentina Re, forte lunga De Val, Costanzo, ancora Valentina Re, Monaco difende il suo attacco e prova Petrucchiello, Murata, poi tilt un attimo la difesa biancorossa qua.
sono intese. 17-19. Allora il servizio credo sia Silvia Bazzarone, se non vado errato dal numero. Tutto sì, Silvia. Forza Monaco poi in difficoltà. Arriva l'Ace. Allora 18-19. Si rifà sotto il Volley Academy adesso. È sotto solo di una lunghezza. Ma c'è il time out sponsor. Di nuovo in diretta dal Palasport Unità d'Italia di Volpiano. 18-19 il punteggio nel corso di questo primo set a favore della Rotoplas Volano Volley. Silvia Bazzarone al servizio per il Savis Volley Academy. Andiamo, battuto il servizio, riceve Ferrari, Bortoli, zona Giugova, palla in campo di Linda Giugova, bell'attacco di Linda. 20-18. Pronta Giugova, il servizio sul 20-18. Battuto. Il collausilio del net, riceve Valentina Re. Il tentativo vincente di Silvia Andreotti, che è in campo. 19-20. Servito Valentina Re, l'ho visto bene, Carlotta Petrucchiello, niente da fare per Andreotti, non riesce la difesa. 21-19. Pronta Jessica De Val, nostra capitana al servizio. Riceve Costanzo, Bazzarone, Muratto, attenzione, attacco al centro tentato da Valentina Re, però c'è la difesa alla resta nella nostra metà campo, quindi infrazione di quarto tocco. Peccato. 20-21. Chiara Gaie. Servizio di Gaie per il Volley Academy. Battuto, pallacare a metà strada tra Giugova e Monaco, si trasforma in un hit. 21 pari. Quindi di nuovo parità per il Volley Academy, che mette la partita sui binari. Servizio battuto questa volta nella zona di Monaco. Bortoli, Trucchiello a pallonetti, difende Andreotti. Tentativo di Valentina Re, neutralizzato da Monaco. Prova Ferrari, passa l'attacco, Camilla Ferrari. 22-21. C'è time out richiesto da coach, forse? No, scusate.
ho avuto un abbaglio perché mi è sembrato di aver visto il gesto del time out, quindi rettifico. Servizio di Petruziello, riceve Martinaré, forse lunga, ci arriva nei fatti, però ci arriva anche la difesa biancorossa, forse un po' lunghetta per Petruziello, che allora la deve adagiare nella metà campo giallonera. Passa l'attacco di Valentina Re. Muro unico di Giuditta Romano non è bastato. 22 pari. Pronta Giorgio Andreotti, battuto a pallonetto, riceve Monaco. Ferrari, Mura, attenzione, ecco lì, Ferrari a pallonetto, difeso, servizio Martinaré. Palla è out. Torna in vantaggio la Rotoplas, 23-22. C'è un time out, sponsor. Nuovo in diretta dalla Palasport Unità d'Italia di Volpiano, provincia di Torino. 23-22 il punteggio, siamo quasi alle battute finali di questo primo set, in un modo o nell'altro, visto che la Rotoplas mancano 2 punti per il 25esimo punto, alla formazione invece giallonera 3. Camilla Ferrari al servizio. Battuto, servizio, riceve Costanzo, attacca Ferrari, Bazzarone, zona 4, viene fischiato adesso. 24-22. Satball Rotoplas, quindi con questo frazione di quarto tocco. Pronta Ferrari, la palla a set nelle sue mani. Battuto. Rosio del net, riceve Costanzo. Nefati, bella difesa di Monaco. Prova Djugovac, mani out! Djugovac, 25-22. Si chiude qui il primo set, andiamo con gli sponsor per l'inizio del secondo set.
Nuovo in diretta dal Palasport Unità d'Italia di Volpiano. 22-25 si è concluso il primo set a favore della formazione di Diego Ficarra. Allora, siccome non abbiamo lo scoutman oggi, viene in soccorso del professor Giordano Gelmi, il nostro grande tifoso. Petrucciello 4 punti, Giugova 7, Ferrari 5, 1 Bortoli, 2 Giuditta Romano. Ovviamente vi posso dire solo i punti in sé, quindi vuol dire che sono 19 punti di squadra e 6 su errore. Allora, pronta nei fatti al servizio. Il primo punto è stato per il Savis Volley Academy. Tentativo di Deval. Ugo Vassi in free ball. Ancora Deval, un po' in difficoltà, però riesce, nonostante la difficoltà dell'attacco, a fare comunque l'1 pari. Quindi 1 pari. Va al servizio l'autrice del punto della parità, Jessica Deval. Servizio contro Martina Re, Valentina Re. Attacca Valentina Re. Palla è infatti mi sembrava che avesse toccato prima terreno e poi Deval. Beneficio del dubbio. Pronta Silvia Bazzarone al servizio sul 2-1 per le giallonere. Bortoli. Ancora Giuditta Murata. Bortoli. Ferrari in difficoltà. Salva Giugova Bortoli dall'altra parte. Petrucciello. 2 pari. Pronta proprio l'autrice del punto, Carlotta Petrucciello. Battuto. Costanzo riceve, Bazzarone, attacco a Gaie e subito Valentina Re. 3-2. La formazione di Gianluca Becca. Pronta Valentina Re al servizio. Monaco. Bortoli. Attacca Monaco, ma c'è la difesa proprio di Valentina Re. Bazzarone attacca Martina Re. Difende Giugova. Bortoli. Camilla Ferrari, Bazzarone. Costanzo in alzata. Zona Andreotti. Attacco è in campo. Attacco in campo. 4-2 per i Volley Academy. Ancora Valentina Re al servizio per il Volley Academy. Claudio anche del net. Attacca Giuditta ma salva Costanzo. Valentina Re. Andreotti attacca. Passa l'attacco. 5-2. Quindi più 3 del Volley Academy. Ancora Valentina Re. Servizio battuto. Ancora Monaco riceve. Bortoli alza. Zona Ferrari. Spegne in rete il suo attacco. Sesto punto di Volley Academy che sta già prendendo la fuga. Carra adesso si è alzato dalla panchina. Valentina Re la spegne in rete. Coincidenze, ridendoci tu, Diego Ficarra si alza e chi batte il servizio la spara in rete. Pronta
Camilla Ferrari, battuto, out. Terzo, scusate, Z3. Chiara Gaie, servizio. Servizio battuto, riceve Monaco, Bortoli, Djugovac, passa l'attacco, Linda Djugovac. Quindi 7-4 adesso. Quindi servizio a Linda Djugovac. Battuto, riceve Valentina Re, Bazzarone, passa l'attacco con Amira Neffati. 8-4. Servizio di Andreotti su Monaco, prova Petrusiello, però è out il servizio. 9-4, U5 del Volley Academy. Time out, sponsor. Nuovo in diretta dalla Palasport di Volpiano. Siamo 9-4 a favore della formazione di Gianluca Becca, che al momento sta tenendo le distanze dalla formazione di Diego Ficarra. Giorgio Andreotti al servizio. Servizio battuto. Attenzione, esitava per trasformare in un ace, però firma il punto Amira Neffati con mani out. In difficoltà la ricezione della Rotoblas. Passa l'attacco, ma c'è la difesa. E poi ci pensano infatti a murare. 11-4. Andreotti al servizio, 11-4. Prova Djugovac, ma viene difeso anche con lo tiro del muro da Valentina Re. Andreotti prova l'attacco, difende Ferrari, prova per attaccare, ottima la difesa di Valentina Re. Martina Re prova, salva la Rotoblas, Neffati, Bazzarone, Neffati attacca Petruziello, ci mette una pezza. Djugovac prende la rete.
abbastanza in difficoltà la formazione di Diego Piccarra in questo secondo set, però è saputo che è una formazione forte il Volley Academy, non per questo è solo 2 punti dietro. Si mette una pesta Costanzo, Martinaré prova, c'è la difesa di Ferrari, prova Djugovac, passa l'attacco di Linda Djugovac, 5-12. Lalla Bortoli al servizio. Pronto al servizio Lalla. Battuto. Martinaré riceve. Zarone. Prova Martinaré. Neutralizzato l'attacco da Camilla Ferrari. Provato Petruzziello, però c'è stata la difesa. Ci prova Andreotti. Forse è un po' lunga la palla De Val. Ha dovuto fare un saltello. Martinaré. Difende Monaco. Infatti subito. Attenzione. Valentinaré e mamma mia. Allora, pronta Martinaré. Io nel pre-partita sono stato un po' profetico con questi arbitri, che ce li ricorderemo a lungo. Mi sa che da una parte o dall'altra ce li ricorderemo davvero. Petruzziello, ma out l'attacco. 14-5. Mentre adesso prende le distanze Volley Academy. Noi andiamo con gli sponsor. Nuovo in diretta Palasport Unità d'Italia di Volpiano. Insomma, dopo un primo set equilibratissimo, 22-25, adesso Volley Academy sembra mai aver preso il largo totale, perché ha quasi 10 punti di vantaggio, no, per la precisione, 14-5. Forte Domenica. Martinaré batte su Camilla Ferrari. Bortoli, zona Petruzziello, attacca ma c'è la difesa di Martinaré. Andreotti passa l'attacco vincente. Giorgio Andreotti, scusate, 15-5. Martinaré al servizio. Oddio del net, ace di Martinaré. Fortunata anche la formazione giallonera. Pronta Martinaré, autrice poco fa dell'ace. Tutto. Riceve. Prova Djugovac. Martinaré ci mette una pezza, ma nulla da fare qui. Petruzziello 16-6, quindi sicuramente adesso la ricezione e la difesa di scusate, il Volley Academy sta continuando a funzionare. Quella della Rotoblas invece è andata abbastanza in tilt, e poi il nervosismo causa questi errori, confermato anche da questo servizio. 17-6.
tira Neffati. Battuto. Look out di Amira Neffati. Quindi 17-7. Pronta a entrare Ludovica Martinez Volsky, che prende il posto della capitana De Val. La Ludo. Ludovica Martinez Volskis al servizio. Battuto. Riceve Martina Re. Bazzarone. Subito dall'altra parte Bazzarone. Tutto facile per Bazzarone. Prende in controtempo tutta la meta biancorossa in questo momento. Tornano 11 punti il ritardo delle biancorosse di Diego Ficarra. Battuto. Riceve Djugovac, Bortoli. Attacca Ferrari. Martina Re a difendere. E Valentina Re attacca. Gemelle Re alla riscossa al momento, dove difende Valentina attacca Martina, dove difende Martina attacca Valentina. Cambio. Matilde minus d'acquisto per Linda Djugovac, quindi direi che questi cambi operati da Diego Ficarra dicono una cosa sola: provare a resettarci e a dire dove si può sbagliare per arrivare a, ovviamente, a, com'è che si dice, per provare a ripartire nel miglior modo con la prossimo set. Servizio battuto da Bazzarone. Bortoli. Petruzziello. Palla in campo di Petruzziello. 8-19. Pronta Petruzziello al servizio. Battuto. Ricevuto Valentina Re. Attacco vincente di Giorgia Andreotti. 20-8. Valentina Re al servizio. Battuto. Pallonetto, difende Monaco. Bortoli. Ferrari patta l'attacco, stavolta in mezzo al muro Andreotti. Gaie. 9-20. Pronta Camilla Ferrari. Battuto. Ricevuto Gaie. Costanzo. Zona Andreotti. Viene murata. Monster block, monster block, monster, monster, monster block, monster block, monster block, monster, monster, monster block. Credo sia stata Miners d'acquisto a murare. Forse. Avevo troppe maglie giallo-nere davanti e non ho visto bene. Ferrari. Riceve Martina Re. Andreotti attacca. Difende Ferrari. Attacca Petruzziello. Lotta Petruzziello. 11-20. Mani out.
Pronta Camilla Ferrari. Battuto. Murata. Gaiev da Giuditta Romano, ma c'è ancora una chance per... Un'altra chance. Questa volta però la possibilità è della Rotoblast. Attacca Maines da questo, difende Costanzo. Bortoli, scusate. Monaco, scusate, Bortoli. E passa l'attacco di Carlotta Petrucciello. Accorcia le distanze 12 a 20. Time out sponsor. Nuovo in diretta alla Palasport Unità d'Italia. 20-12 il punteggio, ovviamente le possibilità sono abbastanza basse di recuperare, però come si dice ci si deve provare. Pronta Camilla Ferrari, un servizio. Battuto, riceve Martinaré, Bazzaroni, zona Andreotti, Monaco, Petrucciello, Mura, Gaie, Murone di Gaie. A 12. Montagaglie, servizio, attenzione, Monaco, Maines da acquisto, Matilde Maines da acquisto, (13 a Vittura). Linda Giugovac al servizio. Scusate, Giuditta Romano al servizio. Riceve Valentina Re, Andreotti, passa all'attacco vincente. 22 a 13. C'è un cambio, è uscita Giorgia Andreotti ed entra Felicia Buffone. Felicia Buffone. Servizio battuto. Bortoli. Zona Ferrari. Prende Valentina Rea un braccio, però tocca il tetto. Pronta Bortoli. Tutto. Riceve Valentina Re. Bazzaroni. Neffati. Ha difeso Ferrari, però c'è un'altra opportunità con Valentina Re, che l'ha sparata. Carlotta Petrucciello, che fortuna qua. 22 a 15. Cioè Valentina Re ha sparato un colpo a muro, senza muro, dritto sul nastro. Petrucciello per una difesa alla disperata è riuscita a far punto. È andata benissimo qua la Rotoblas. Battuto il servizio da Lalla Bortoli. Ha ricevuto Martina Re. E Neffati ancora una volta. Muro! Carli! Monster block, monster block, monster, monster, monster block, monster block, monster block, monster, monster, monster block.
Pronta di nuovo l'ala Bortoli. 16 a 22, scusate. Battuto. Riceve Martina Re. Buffone attacca muro. No, infrazione di quarto tocco. 17 a 22. Time out sponsor. In diretta dal Palasport Unità d'Italia di Volpiano. 17 a 22. Adesso siamo alle battute finali, si giocherà fino alla fine adesso, comunque andrà. 17 a 22. L'ala Bortoli. Battuto. Riceve Martina Re. Valentina Re, Monaco difende Bortoli. Petruziello, Costanzo al centro. Valentina Re a pallonetto. Monaco. Bortoli. Petruziello ha difeso Bazzaro. No, sì, Bazzaroni. Valentina Re. Nulla da fare per Martinez. Maines d'acquisto, scusate. 23 a 17. Ovviamente l'augurio è che dopo essere stati sotto di tanti punti e aver un pochettino rimontato, partire da una base di non avere tutto questo break di ritardo, ovviamente, per la prossimo set. Se no le rimonte saranno pressoché difficilissime. Lì attacca Ferrari, Camilla Ferrari. 18 a 23. Esce Felicia Buffone, rientra Giorgia Andreotti. Pronta Giugova a rientrare per Matilde Maines d'acquisto. Allora, Linda Giugova sta al servizio. Martina Re riceve al centro Andreotti, spegne in rete il suo attacco. 23 a 19. Pronta e ancora Giugovas al servizio. 23 a 19. Battuto. Ace! Ora ancora Giugovas al servizio. 23 a 20. Battuto in rete questa volta. Ci sta. 24 a 20 adesso. Allora set ball per il Savis Volley Academy con Amira Neffati. Però che sia di buon auspicio per il terzo set. Vediamo comunque Bortoli. Ferrari. Attacca Andreotti. Con lo video anche del muro. Valentina Re chiude. 25 a 20. Pausa sponsor, torniamo per il terzo set.
nuovo in diretta dalla Palasport Unità d'Italia di Volpiano. 1 pari il punteggio dopo 2 set di gioco. 25-20 si è concluso il secondo set a favore di Volpiano. Primo 22-25 per i biancorossi. Primo servizio a favore di Volpiano, battuto in questo momento. Riceve Monaco, forse un po' lunga, Neffatti adagia la palla nella propria metà campo. Primo punto è di Valentina Re, 1-0 nel corso del terzo set. Allora, vediamo. Servizio di nuovo battuto. Ferrari. Toccata la rete. Ok, 1 pari. Allora, una cosa vorrei dirla oggi. Che ai 2 arbitri gli piace aspettare a dare la decisione. Perché la prendo con tutta la calma proprio. È come gli arbitri del calcio un po'. Mamma mia. 1 pari, scusate, battuta ignobile. 2-1. Allora, la novità di questo set è che c'è in campo da subito Ludovica Martinez-Volskis al posto della nostra capitana De Val. Amira Neffatti al servizio. 2-1 a favore del Savis Volley Academy nel corso del terzo set. Battuto Ferrari, Bostoli, Giugovac, palla e c'è il tocco. Ecco, infatti avevo il terrore che dicesse out. 2 pari. Allora, tra un attimo vi dico i punti di squadra del Volano in questo secondo set, nel limite del possibile ovviamente. Out! C'è il tocco, sì. Allora, i punti di squadra: Petrusiello 7, Giugovas 3, Ferrari 3, Romano, De Val e Maines d'acquisto 1. Questi sono i punti di questo secondo set. 16 punti di squadra, 4 su errore di Volpiano. Muro vincente di Gaie, l'attacco di Giugovas. 4-2. Palla lunga Gaie. Erroraccio di Gaie perché qua è stata a colpo troppo sicuro. Ha regalato un punto alla Rotoplas. È andata benissimo. Impegni in rete il suo servizio. Allora, siamo 5-3 infatti ho detto. Battuto il servizio. Ortoli. Ferrari. Camilla Ferrari 4-5.
Scusate, ma quando Volpiano è dalla parte opposta dove dalla nostra postazione faccio fatica a leggere i numeri di maglia, quindi perdonerete se non riesco a dirvi in esattezza chi sta attaccando o servendo, chi ha curato. Ludovica Martinez Volskis. Bazzarone. Murone! Monster block, monster block, monster, monster, monster block, monster block, monster block, monster, monster, monster block. Cinque pari. Ludovica Martinez Volskis al servizio. Riceve Martinare. Attacco di Giorgia Andreotti è vincente. 6-5. Volley Academy. Chiara Gaie al servizio. Battuto su Giugovas. Bortoli. Camilla Ferrari Mulatta. Ci mette però una pezza la formazione. Ci stava mettendo una pezza. Peccato. 7-5. Ancora Chiara Gaie al servizio. Monaco, Bortoli, Patriziello, salva Gaie, Bazzarone zona, Giorgia Andreotti. 8-5. Ancora Chiara Gaie. Tutto Jugovac, Bortoli, Giuditta Romano. C'è l'invasione del Volley Academy. Pronta Carlotta Petruziello. 8-6 il punteggio. Battuto il servizio. Riceve Costanzo. Murone. Lalla Bortoli. Monster block, monster block, monster, monster, monster block, monster block, monster block, monster, monster, monster block. Ancora Petruziello al servizio. Bazzarone. Fa l'attacco ma non il punto. Ferrari. Muro vincente. No, era dentro direttamente. Nove 7. Giorgia Andreotti. Servizio su Dugovac. Bortoli. Milla Ferrari. Nove a 8. Camilla Ferrari al servizio. Battuto Costanzo, Bazzarone.
Attacco di Martina. Out. Nove pari allora. Nuova la parità. Ferrari. Battuto. Costanzi. Bazzarone. Free ball. Dita Romano. Bortoli. Che salvataggio di... in campo. Vabbè. No, vabbè. E allora va bene così oggi. Va bene così oggi. (19) capitani a... capitani a confronto. Credo che i due arbitri, l'arbitro ha chiesto a entrambe le squadre di placare gli animi in questo momento. Una per le proteste, l'altra riprende la partita. Continuano i nervi tesi dopo un set, un altro set, anche questo si accendono i nervi. Muro di Valentina Re. 11-9. Allora out. Palla in campo. 12-9. Effettivamente era nettamente in campo. Time out. Andiamo con gli sponsor. Nuovo in diretta. Stavo cercando di ascoltare da lontano il discorso di Diego Ficarra, che ha tirato fuori una grinta allucinante. Quindi 12-9. Servizio di Martina Re. Bortoli. Giugovaz. Con il tocco che non c'è. 13-9. Ancora Martina Re. Riprende le quattro lunghezze la formazione di Gianluca Becca. Ugovaz, difende Costanzo e passa Andreotti. Direi che Voglia Calmi ha ripreso fiducia dopo quel punto, quindi temo che anche questo terzo set ha già preso una direzione. L'augurio è di essere smentito in pochi secondi, però difficile. Monaco, Bortoli, Ferrari. Martina Re dall'altra parte. Jugovac. Fatta l'attacco. 14-10.
14-10. Allora Giuditta Romano al servizio. Momento tentato. Salva Petruzziello, Bortoli. Zona Petruzziello per attaccare. Difende Andreotti. Attacco e out di Valentina Re. A 11. Ha ricevuto 29 Neffati. Quindi Giuditta Romano. Petruzziello attacca. E Martinez Boschi, tentativo di Murata. 2 volte. Ferrari questa volta. Bortoli. No. Sbaglia completamente l'attacco Giuditta Romano. Cambio. Scusate, c'è una verifica della rotazione di Volley Academy. Amira. Sì, numero 9 Amira Neffati al servizio. 15-11 per il Volley Academy. Battuto. Riceve Ferrari. Bortoli. Martinez Volschi. Non c'è nessun tocco. 16-11. Amira Neffati. Riceve Monaco. Bortoli. Lugo Vaz. Difeso Andreotti. Out l'attacco di Valentina Re. 12-16. Bortoli. Battuto. Mazzarone. Gaglie. Palla out. 13-16. Da Bortoli. Battuto. Mazzarone al centro. Andreotti. Difende Bortoli. Monaco alza in bagher per Petruzziello. Free ball. Giugo Vaz. 14-16. Time out sponsor. Di nuovo in diretta al Palasport Unità d'Italia di Volpiano. Andiamo sul 16-14 a favore del Volley Academy. Questo terzo set.
sono pari i parziali, 22-25 il primo, 25-20 il secondo. Bortoli al servizio per il Volano Volley. Battuto. Passa l'attacco di Valentina Re, 17-14. Truziello, Murata, Bortoli, Vitarguai. Truziello, pallonetto, ci arriva Valentina Re. Pallonetto tentato da Andreotti. Truziello, Carli, Petruziello. 17-15. Linda Giugovac al servizio. Battuto. Mazzarone. Oh, Mazzarone. Ferrari subito dall'altra parte, Vitarguai. Adesso proviamo un'azione con la giusta calma. Quel tocco che non... C'è tocco a muro, 18-15. Bortoli, Carli, manacciato per tentare di mettere in gioco il pallone, però c'è una free ball. Carli, Murata, Bortoli, Ferrari, zona Andreotti, 19-15. Time out. No, scusate, time out. No, sento il fischio e penso che sia il time out perché sto guardando il primo arbitro. Rotazione chiesta da Giugova. Servizio battuto da Valentina Re. Ferrari difende Valentina Re, però c'è una free ball. Giugovac. 20-15. Difficoltà Giugovac oggi purtroppo. A 15. Bortoli. Ferrari prova l'attacco, ma c'è ancora la difesa di Volpiano. Si prova la Rotoblast, però ancora giocabile la palla con Andreotti, che al momento è MVP dell'incontro. 21-15. Time out sponsor.
diretta, Palasport, Unità d'Italia di Volpiano, 21-15 per Volley Academy. Sta andando verso il secondo set vinto sui 3 giocati. Out 21-16. Pronta Ludovica Martinez Volskis ora. Battuto. C'è il tocco a muro. Va bene. Va bene così. Va bene così. Deve andare così, ragazzi. 22-16. Comunque Volley Academy è una squadra forte e non è anche fortunata, direi. Funziona anche così nello sport, purtroppo. 23-16. Ferrari passa l'attacco. 17-23, mentre la rimonta ormai è pura utopia. Allora Petruccello ha servito. Bazzarone, muro di Mortoli, però funziona bene la difesa del Volpiano e va anche bene. 24-17, gol per formazione di Gianluca Becca. Pronta con Giorgio Andreotti, MVP assoluto di questo incontro fino a questo momento. Giuditta Romano pronta a chiudere Volpiano con Martina Re. 25-17, 2-1. Subito gli sponsor e torniamo per il quarto set.
nuovo in diretta. Inizia il quarto set adesso. Valentina Re. Primo attacco vincente, 1-0 Volpiano. 2-1 a favore di Volpiano, che adesso ha tutte le carte per vincere la partita. Ha invertito la tendenza del primo e poi con un po' di fortuna, anche con meriti loro ovviamente, è riuscita a ribaltare le sorti di questa partita. Petruziello, 1 pari. Punti di squadra nel corso di questo terzo set. Petruziello 1, Djugovac 4, Ferrari 3, Laura Bortoli 1, Giuditta Romano 2. 11 di squadra, 6 errori di Volpiano. Pronta Carli al servizio. Costanzo riceve. Bazzarone, attacca Valentina Re. Spegne in rete l'attacco di Valentina Re. 2-1. Servizio di Petruziello su Martina Re. Bazzarone, Andreotti, difende Kukovas. Subito Martinez Boschi dall'altra. Costanzo alza zona Valentina Re. Ferrari, Bortoli, attacca Ferrari. 3-1. Petruziello, Martina Re, Zaroni, Valentina Re, difenso Djugovac. Attacca Djugovac a pallonetto, difende Bazzarone. Costanzo in baga, zona Martina Re, difende Monaco, Bortoli. Ferrari, Andreotti, Valentina Re, muro, in campo! 4-1. Ancora Carlotta Petruziello al servizio. Djugovac, Martina Re, Andreotti, Martinez Boschi. Monster block, monster block, monster, monster, monster block, monster block, monster block, monster, monster, monster block. 5-1 quindi, aiuto. Oh madonna, sì. Va bene che di cavolate ne sparo in diretta e dovrei essere radiato, però arrivare a questo è un po' troppo. Allora, 5-1 il punteggio. Con il time out richiesto da coach Gianluca Becca. La squadra è già rientrata in campo senza neanche la tenda del fischio. Allora, un ottimo inizio da parte della Rotmans in questo quarto set. Non può essere altrimenti, perché è sulla graticola la formazione di Diego Ficar. Deve assolutamente vincere questo set per giocarsi il tutto per tutto alla lotteria del tie break. Bazzaroni, Gaie, attacco passato in mezzo al muro. 2-5. Bazzarone al servizio. Battuto, ricevuto. Tentativo di Djugovac di ricezione, però palla troppo lunga e Valentina Re risolve tutto. 3-5. Mazzarone al servizio. Djugovac, Bortoli, Linda, attacco out, niente tocca muro. 4-5.
Bazzarone su Monaco. Bortoli. Martinez Vos che tocca l'asta. Niente da fare. Mangiato tutto il vantaggio dopo questo time out. Abbiamo mangiato tutto il vantaggio. Bazzarone, servizio battuto. Monaco riceve. Bortoli. Camilla Ferrari. Difesa di Costanzo. Bazzarone. Valentina Re. Vantaggio. Volley Academy. Bazzarone. Bortoli. Camilla Ferrari. Non ci arriva Valentina Re. 6 pari. Camilla Ferrari al servizio. Ha ricevuto Valentina Re che prova ad attaccare con il punto che arriva. Ma dai. Ma dai. Non ho parole. Va bene così allora. Va bene così, va bene così. Va bene così. Aspetta 6. Valentina Re. Servizio battuto su Djugovas. Prova ad attaccare Djugovas. Salva Costanzo. Monaco ancora a difendere. Forse un po' lunga. Evitare guai la Bortoli. Andreotti a pallonetto. Salva. Va bene. Va bene. A 6. Time out sponsor. In diretta dal Palasport Unità d'Italia di Volpiano. 8-6 il punteggio. Valentina Re al servizio per il Volley Academy. Ace. Valentina Re. 9-6. Servizio battuto su Djugovas. Attacca Djugovas, però resta nella metà campo biancorossa. Ancora Djugovas. Non ci arriva Valentina Re. 9-7.
Servizio battuto su Re Martina. Andreotti. Ripeto, Petruziello. Attacca Petruziello. Bazzaroni. Gaie. Andreotti oggi fa quello che vuole. Andreotti fa quello che vuole oggi. Il PP assoluto della partita. Chiara Gaia al servizio. In rete 8-10. Pronta l'aborto del servizio 10-8. Battuto. Ricevuto Martina Re. Andreotti out. Anche la MVP di oggi può fare un errore. 19. Dentro. 10 pari. Ecco infatti è un 19. Ragione. 11-10. Lì Valentina Re lunga. Campo. Non è che è sempre Natale qua, 12-10. Pronta Lalla, Bortoli, Valentina e Martina Re, scusate. Pronta ad attaccare. Out. Dai. 13-10. Ora Lalla Bortoli al servizio sul 10-13. C'è il Martina Re 11-13. Giorgio Andreotti al servizio. Quattordici a 11.
Servizio di Djugovac in rete. (12 a 14). Riceve Djugovac, Bortoli, Ferrari, Andreotti, zona Valentina Re, 13 a 14. Andreotti, sicurezza totale, Giorgio Andreotti. Battuto Martinaré, out. 15 a 14 per il Volano. Servizio di Giudito Romano. Valentina Rebulata! Monster block, monster block, monster, monster, monster block, monster block, monster block, monster, monster, monster block. Ludovica Martinez Volskis, il muro vincente, 16 a 14. Servizio su Martina Re. Pallonetto di Andreotti. Giudita Bagher. Ferrari. Camilla Ferrari. 17 a 14. Ancora Giuditta Romano. Valentina Re. Di protetta, ma Isabella Monaco ha detto che era in campo. Per il rete servizio di Amira Neffati. (15 a 18). Carlotta Petruzziello, Costanzo, Andreotti, out. 19 a 15. Time out. Chiamato adesso sponsor.
nuovo in diretta dal Palasport Unità d'Italia di Volpiano. 19-15 il punteggio a favore della Rotoplas in questo quarto set. Russiello al servizio. Battuto. Martina Re. Bazzarone. Valentini. Ha sfiorato il tetto per un pelo. Ferrari. Niente. Dall'altra parte, ma out. 16-19. Bazzarone. Ugovaz. Ferrari. Trussiello a due mani. Carli. 20-16. Camilla Ferrari. Battuto il servizio su Costanzo. Bazzarone. Andreo. Invasione di Lalla Bortoli. Diciassette a 20. Servizio di Valentina Re. Ferrari, Bortoli. Ugovaz, ha difeso Costanzo. Andreotti. Ugovaz, Murata! Monster block, monster block, monster, monster, monster block, monster block, monster block, monster, monster, monster block. 21-17. Da 7-21 a favore della Rotoplas. Ludovica Martinez Boschi. Servizio battuto su Martina Re. Ancora Andreotti. Carli a evitare il peggio. Non prova l'attacco Giugovas. Andreotti Mallo a pallonetto. Ha difeso Bortoli. Giugovas. Lindo Giugovas. 22-17. Ancora Ludovica Martinez Volskis. Bel servizio. Palla out. Out. 23-17. Martinez Volskis. Servizio battuto Costanzo. Valentina Re. Giugovas ha difeso. Al centro Ferrari. Sì! Il tetto. Ci ha consegnato il 24esimo punto. 24-17. Set ball Rotoplas. Servizio su Martina Re. Gaie out. È out. 17-25, due pari il punteggio. Allora andiamo subito con gli sponsor e torniamo per il tie break che sarà da cuori forti.
Eccoci nuovamente in diretta dal Palasport Unità d'Italia di Volpiano. Tie break, è il set decisivo. 22-25 il primo, 25-22 il secondo, 25-17 il terzo, 17-25 il quarto. E adesso è il set finale. Valentina Rea ha provato l'attacco con Giugo Vasca di Fedo. Che difesa di Andreotti. Un'altra possibilità per la Rotoblas. Truziello. Pallonetto. Passato il pallonetto di Andreotti. 1-0. Primo punto per Volley Academy. Allora, riepilogo punti di squadra. Secondo punto per il Volley Academy, 2-0. Punti di squadra, eccoli qua. 5 Petruziello, 3 Giugovac, 4 Ferrari, 2 Bortoli, 2 Martinez Boschi. Quindi 16 punti di squadra, 9 su errore di Volpiano. Allora, scusate se sono stato un attimo zitto, ma è che stavo un attimo studiando la situazione. Servizio Carlotta Petruziello, Costanzo, Gaia Murata, Martinez Boschi. Monster block, monster block, monster, monster, monster block, monster block, monster block, monster, monster, monster block. Due pari, Martinez Boschi, muro. Ancora Petruziello al servizio. Servizio battuto su Valentina Re. Andreotti, lo zio del muro difende Monaco. Bortoli, Petruziello, quasi toccato il tetto. Valentina Re, Murata. Martina Re ha difeso. Andreotti, Murata. Valentina Re, Mura ancora. Bortoli, Ferrari, Martina Re. Andreotti, passa l'attacco. Monaco. Attenzione, tutto da rifare. Andreotti, Murata. Portata fischiata Camilla Ferrari. A 2, Valentina Re al servizio. Servizio su Monaco. Bortoli, Ferrari, difeso Valentina Re. Andreotti, tocca l'asta. Asta e asta. 3 pari. Tre pari. Camilla Ferrari. Out. 4-3. Pronta Diara Gaie. Seguito Giugovac, Bortoli. Giugovac, Murata, Giugovac da
Neffati e Andreotti. 5-3 Savis Volley Academy. C'è time out sponsor. Di nuovo in diretta dal Palasport Unità d'Italia di Volpiano. Rotoblas è sotto di 2 punti nel corso di questo tie break decisivo. L'assegnazione di 2 punti alla vincitrice e 1 punto alla sconfitta. 5-3 il parziale attualmente nel corso del quinto e ultimo set. Chiara Gaia al servizio. Riceve Djukovas il servizio, Bortoli alza, zona Djukovas, pallonetto però viene murato. Ancora zona Djukovas. Gaie! Fa il miracolo Martina Re. Bortoli, Ferrari a muro, 0. Quattro a 5. 4-5. Pronta Ludovica Martinez-Volskis. Servizio battuto. Martina Re. Andreotti mura. Pallonetto di Martina Re vincente. 6-4. Giorgio Andreotti. Però c'è un cambio. Felicia Buffone entra al posto di Silvia Bazzarone. Almeno, no scusate, Bazzarone ha chiesto la rotazione ed entra al posto di Giorgio Andreotti Felicia Buffone, quindi un posto per un posto. Sei a 4. Felicia Buffone al servizio. Djukovas, Bortoli alza. Djukovas murata. Oh, la palla che resta sul nastro e va nella metà campo di Volpiano. Ferrari. Camilla Ferrari 6-5. Prezzo. Rientra Giulia Andreotti per Felicia Buffone. Pronta Lala Bortoli al servizio. Martina Re. Sei pari. Sei pari. Ancora Lalla Bortoli al servizio, 6 pari. Valentina Re. Bazzarone. Valentina Re. Fucile. Una cannon, una vera palla di fucile. 7-6. Setta 6. Martina Re al servizio. Battuto. Poli.
Di ball. Djugovac. 7 pari. Sette pari. Servizio Linda Djugovac. Battuto. Costanza. Andreotti al centro. Niente da fare qua. Troppo difficile qua il muro da sola. 8-7, allora si va al cambio campo. Ovviamente in caso di vittoria del Polano terrebbe, nonostante il punto perso, terrebbe il secondo posto con grande probabilità per il merito con Santena. In caso di sconfitta invece verrebbe appaiata da... No, in realtà no, scusate. Verrebbe sorpassata da Santena e terrebbe un punto di vantaggio su il Volley Academy. Queste sono tutte supposizioni, ovviamente, che vi invito a tenere d'occhio i nostri social lunedì sera alle ore 18, quando faremo uscire classifica e risultati completi. Ovviamente domani pomeriggio, domani sera faremo uscire l'intervista post match. Bortoli, Cruziello, Carli, 8 pari. Giuditta Romano al servizio. Servizio battuto. Costanzo. Out. Non c'è il tocco. 9-8. Romano. Valentina Re. 9 pari. Silvia Bazzarone. Trussiello. Pallonetto tentato, Djugovac, la palla è lunga e Valentina Re la adagia nella metà campo biancorossa. 10-9. Ora Bazzarone al servizio. Riceve Djugovac, Bortoli. Camilla Ferrari prova l'attacco, ma c'è la difesa di Martina Re. E Valentina Re. 11-9. Time out sponsor. Nuovamente in diretta dalla Palasport Unità d'Italia di Volpiano.
11-9 per il Sabis Volley Academy. Ancora Silvia Bazzarone, il servizio. Lugovas, Mortoli, Ferrari, Murata da Gaie. 12-9. Il tie break sta prendendo la strada di Volpiano. Ora Bazzarone. Bortoli. Petruziello passa Petruziello. 12-10. Pronta Carlotta Petruziello al servizio. E hit! 12-11. E non ho capito. Se si è fatta forse male il libero. Che ha messo giù male il piede. Sì, il Monaco sta messo giù male il piede, mi sta. A meno che quando ha provato a scivolare non si è girata la caviglia. Allora 11-12, scusate. C'è questo problema avuto al libero, che probabilmente entrerà Silvia Fossati. Dovrebbe essere rientrata Costanzo in campo. Vederla da... Non dovrebbe essere nulla di grave quello che è successo. Allora 12-11. Carlotta Petruziello al servizio. Basta l'attacco di Giorgia Andreotti. 13-11. Su Ferrari, Bortoli, Camilla Ferrari, Costanzo, pallonetto, difende Monaco, l'attacco di Martina Re, scusate, ottima difesa di Boskins, Martina Boskins. Monster block, monster block, monster block, monster block, monster block, monster block. Uno di Martinez Boskis. 13-12. Camilla sponsor. Nuovo in diretta dal Palasport Unità d'Italia di Volpiano. 13-12 punteggio. Pronta Camilla Ferrari.
Servizio battuto. 13 pari. Pari. Ancora Ferrari. Battuto. Fatto l'attacco. Giorgia Andreotti. Sempre lei. 14-13. C'è un cambio. Esce Martina Re. Entra Elisa Tonello. È lei incaricata? No. Stavo che era lei a battere. No, è... Scusate, Diara Gaia alla palla match. Battuto. Jugovas. Bortoli. Attacca Jugovas. Palla. È finita. 15-13. 3-2. Volpiano che vince al tie break la partita. E saluto sotto rete. Allora siamo alla chiusura di questa diretta. Allora la prossima giornata sarà all'Arena Biancorossa sabato 18 gennaio ore 19:30 contro l'MTS Sant'Ena Volley. Un altro big match importante per noi in chiave, ovviamente in chiave, come si dice, in chiave playoff. Scusate, non mi veniva le parole. Allora, grazie Silvia Briani, Alan Berloff, i nostri responsabili streaming. Da Lorenzo Minacapelli è tutto dal Palasport Unità d'Italia. E a tutti voi l'augurio di una buona serata.